Era di primo mattino e il sole appena sorto luccicava tremolando sulle scaglie del mare appena increspato. A un miglio dalla costa un peschereccio arrancava verso il largo e fu data la voce allo stormo, e in men che non si dica tutto lo stormo buon appetito si adunò. Si diedero a giostrare ed accanirsi per beccare qualcosa da mangiare. Cominciava così una nuova dura giornata. Ma lontano, di là Soletto, lontano dalla costa e dalla barca, un gabbiano si stava allenando per suo conto. Era il gabbiano Jonathan Livingstone. Si trovava a una trentina di metri d'altezza. Distese le zampette palmate, aderse il becco, si terse in uno sforzo doloroso per imprimere alle ali una torsione tale da consentirgli di volare lento. E infatti rallentò tanto che il vento divenne un fruscio lieve intorno a lui, tanto che il mare restava in moto sotto le sue ali. Strinse gli occhi, si concentrò intensamente, trattenne il fiato, compì ancora uno sforzo per accrescere solo d'un paio di centimetri quella penosa torsione. D'un tratto tutto gli si arruffano le penne, entra in stallo e precipita giù. I gabbiani, lo sapete anche voi, non vacillano, non stallano mai. Stallare, scomporsi in volo per loro è una vergogna, è un disonore. Ma il gabbiano Jonathan Livingstone, che faccia tosta, eccolo là che ci riprova ancora, tende e torce le ali per aumentare la superficie, vibra tutto nello sforzo e patapunf, stalla di nuovo. No, non era un uccello come tanti. La maggior parte dei gabbiani non si danno la pena di apprendere del volo, altre che le nozioni elementari. Gli basta arrivare dalla costa a dove è il cibo e poi tornare a casa. Per la maggior parte dei gabbiani volare non conta, conta mangiare. A quel gabbiano lì invece non importava tanto da procurarsi il cibo, quanto volare, più di ogni altra cosa al mondo. A Jonathan Livingstone piaceva librarsi nel cielo.